La sognavo la figlia di quel fattore, quello che aveva tutta quella terra sulla collina. E dicevo fra me, prima o poi ce la farò, anch'io avrò una terra così bella. Sì, perché la terra è di chi la lavora, di noi contadini e di nessun altro. E lavora, alla fine l'acqua l'ho trovata e l'ho incanalata. Poi anche un po' di fortuna, la pioggia. Insomma, erano 3 anni che ci stavo dietro, ma finalmente la terra ce l'avevo ed era anche rigogliosa. Non mi prendevano più per pazzo. E lei, la figlia del fattore. È anche vero che con la sua dote ho stretto un vantaggioso accordo col re suo padre, ma quando serve non c'è mai. Ridate il mio mantello. Insomma, che cos'è tutto questo urlare? Ma è possibile che ogni volta che ti devi mettere un vestito addosso succede questa giostra? Giostra? E quale giostra? Un povero imperatore che cerca solamente di essere elegante ti sembra una giostra. La verità, mia cara Geltrude, è che nessuno si occupa più di me come un tempo. Ci sono anche gli affari di Stato da portare avanti, se tu non te ne fossi reso conto. Non c'è solo il tuo vestire, capito? Io lavoro dalla mattina alla sera per far tornare i conti, che fra l'altro non tornano mai. Ma lo sai tu quanto costa questo impero ogni giorno? Lo sapevo! Lo sai quanto costano i tuoi giochetti?